I programmi di Radio 1 proseguono ora a diffusione locale con il giornale radio trasmesso dalle sedi regionali della RAI. TGR, giornale radio della Lombardia. Giallo a Suzzara nel Mantovano, un pensionato di 79 anni ucciso in auto nel garage di casa con diversi colpi di pistola, il corpo scoperto dalla figlia. Sciopero di 4 ore oggi, il 31 dicembre, per i lavoratori dei supermercati Lidl, rivendicano il diritto di trascorrere le feste in famiglia. Calcio, l'Inter batte il Como 2-0 a San Siro, l'Ariani bene nel primo tempo ma non basta, nerazzurri a -3 dalla vetta con una partita da recuperare. E martedì 24 dicembre, vigilia di Natale, la Chiesa Cattolica celebra Sant'Adele. Ben trovati alla prima edizione del Gazzettino Padano, giornale Radio Rai della Lombardia. In studio Camilla Manconi e Sara Grattoggi, assistenza tecnica di Walter Lori. Cominciamo con la viabilità, linea Radio Traffic con Giulio Cipollitti. Ben trovati dalla nostra redazione. Traffico in aumento in questi primi minuti della mattina. Prestare attenzione alla guida sulla A8 Milano-Varese per il forte vento presente tra Sesto Calende ed il bivio per la diramazione per la 26 dei trafori. Vi anticipiamo poi che sulla A1 Milano-Napoli, per consentire la rimozione di un cantiere, dalle ore 21 di lunedì 30 alle ore 5 di martedì 31 dicembre sarà chiuso lo svincolo di Melegnano in uscita per chi proviene da Bologna. Per il momento è tutto, vi auguriamo buon viaggio. E ora le previsioni del tempo dal Centro Geofisico Prealpino di Varese. Sentiamo Simone Scapin. Buongiorno a tutti. Un vortice depressionario con minimo sullo Ionio richiama aria secca e limpida sull'Italia settentrionale. Persisteranno condizioni stabili anche nei prossimi giorni grazie al rinforzo dell'anticiclone dall'Atlantico. Oggi dunque avremo tempo ben soleggiato, ventoso da nord in montagna e raffiche di Favonio localmente fin sulla pianura occidentale fino al primo pomeriggio in successiva attenuazione. Temperature massime previste fino a 11 gradi nelle aree interessate dal vento e 7 gradi altrove. Sulle creste alpine confinali residua nuvolosità e qualche fiocco al mattino, poi più soleggiato. Per domani un Natale con cieli ovunque sereni o poco nuvolosi, freddo nella notte e all'alba con gelate diffuse anche sulla pianura padana. In giornata temperature massime previste da 5 a 8 gradi. Da Santo Stefano fino a sabato giornate di bel tempo invernale su tutta la regione con temperature senza variazioni rilevanti. Con questo è tutto, vi saluto e vi auguro un buon Natale. Il Gazzettino Padano. E mistero sull'omicidio di un pensionato a Suzzara nel Mantovano. Francesco Capuano, 79 anni, è stato ucciso con alcuni colpi di pistola nel garage di casa. A trovare il corpo la figlia. Era sceso in garage con la figlia per prendere l'auto e andare a fare la spesa. Una volta nell'interrato lei realizza di avere dimenticato qualcosa in casa. Quando torna nel box, qualche minuto dopo, si trova di fronte alla tragedia. Il padre in macchina è morto a causa di alcuni spari anche alla testa, un agguato in piena regola dai contorni ancora oscuri. L'omicidio ieri mattina a Suzzara, cittadina di 20.000 abitanti nel Mantovano. Sul caso sono al lavoro i carabinieri. Il riservo per il momento è totale, introvabile l'arma del delitto. La zona non è coperta da telecamere di sorveglianza. Chi indaga sta scavando nella vita della vittima, Francesco Capuano, pensionato di 79 anni, incensurato e vedovo. Originario di Napoli, viveva da un po' di anni con sua figlia nel paese della Bassa Mantovana, dove vive anche un secondo figlio. Tutte le piste sono aperte, compresa anche quella familiare. Gli investigatori tendono ad escludere la rapina, visto che dai primi rilievi non risulta mancare niente. Lorenzo Galeazzi, TGR Lombardia. L'autopsia sul corpo della donna morta di parto al San Matteo di Pavia si rafforza l'ipotesi dell'embolia amniotica. L'ipotesi che a uccidere Andrea Antoci sia stata un'embolia da liquido amniotico sembra la più probabile. È il parere dei consulenti dei familiari della trentenne morta al San Matteo di Pavia, presenti durante l'autopsia eseguita sui corpi della donna e del bimbo. Ferdinando Mauro Miranda, avvocato famiglia delle vittime. Il fatto che è stato rinvenuto, e questo è un dato oggettivo, del liquido nei polmoni avvalora un'ipotesi dell'embolia da liquido amniotico.
In attesa dell'analisi delle cartelle cliniche e dell'esito degli esami istologici, gli esperti di parte valutano che questa embolia avrebbe mandato in crisi cuore e polmoni della partoriente. Secondo i periti della famiglia, una maggiore tempestività nell'operare un taglio cesareo avrebbe forse aumentato le possibilità di sopravvivenza del bambino. All'esame hanno assistito anche gli esperti indicati dal Policlinico Pavese. Ora sarà il responso ufficiale a fare chiarezza. Intanto l'inchiesta della Procura per omicidio colposo resta aperta e alcuni operatori sanitari sono stati iscritti nel registro degli indagati. Maurizio Di Lucchio, TGR Lombardia. Una donna è stata travolta e uccisa da un furgone ieri mattina a Nibiorno, in provincia di Lecco, lungo la strada di servizio parallela alla statale 36. Il conducente non si è fermato ed è ricercato dai carabinieri. Si tratta, come mostrano le telecamere, di un mezzo di colore chiaro. La vittima non aveva documenti, si tratterebbe di una 29enne che abita in zona. Rivendicano il diritto di poter trascorrere le feste in famiglia. 4 ore di sciopero oggi e il 31 dicembre per i dipendenti dei supermercati Lidl. Uno sciopero di 4 ore oggi e il 31 di dicembre, a proclamarlo CGIL e UIL, per rivendicare il diritto dei 3.000 dipendenti lombardi di Lidl di trascorrere un tempo adeguato durante le feste con le proprie famiglie. La catena di supermercati, come molte altre della concorrenza, programma infatti di rimanere aperta al pubblico fino alle ore 20, anche alla vigilia e a San Silvestro, per intercettare gli acquisti dell'ultimo istante. Massimo Avenibanco è il segretario della Wiltux Lombardia. Noi riteniamo invece che ci sia la necessità di un modello di sviluppo, di una società in cui si dia prevalenza anche agli interessi dei lavoratori, perché il problema non riguarda soltanto Lidl, ma riguarda in generale le aziende della grande distribuzione. La richiesta dei dipendenti, a cui il gruppo ha opposto un secco rifiuto, era di abbassare la serranda alle 18. È stata organizzata anche una raccolta di firme con oltre 2.000 adesioni tra i lavoratori e anche tra i clienti. Il supporto è quasi unanime. Li capisco. Non saprei chi dà ragione, bisognerebbe dialogare meglio in tutti i campi. Fanno bene a scioperare. Va bene tutto, però tutti hanno diritto a un po' di riposo. Rossana Caviglioli, TGR Lombardia. Approvato alla Camera, il Salva Milano è atteso ora in Senato, ma non mancano i malumori in entrambi gli schieramenti. Salva Milano ha un bivio decisivo. Il sindaco Sala si aspetta che la legge venga approvata a gennaio anche al Senato per sbloccare lo stallo dei cantieri dopo le inchieste della magistratura. Ma sul testo già approvato alla Camera non sembra esserci uniformità neanche dentro il PD, dove si starebbe facendo strada l'ipotesi di cambiarlo assecondando alcuni malumori, con il rischio di allungare i tempi. Discutiamo, spiega la segretaria regionale Roggiani, ma al voto saremo uniti. Finora il centrodestra ha sostenuto il provvedimento, ma pochi giorni fa il presidente del Senato Ignazio La Russa ha parlato di legge salva Sala e poi, dopo che il sindaco ha definito sgradevole il suo intervento, di legge salva giunta Sala. E proprio da Fratelli d'Italia il capogruppo a Palazzo Marino Truppo accusa dalla giunta gestione negligente e disattenta. Se la posizione di Fratelli d'Italia sul Salva Milano dovesse cambiare al Senato, il percorso della legge, già rallentato più volte negli ultimi mesi, sarebbe ancora più in salita. Alice Monni, TGR Lombardia. Calcio all'Inter, il derby lombardo contro il Como a San Siro finisce 2-0 per i nerazzurri che tornano a -3 dalla vetta. Il servizio di Federico Calcagno. Un derby lombardo al Meazza che non si giocava da 21 anni. Ed è la 13ª vittoria dell'Inter sul Como, un successo maturato nella ripresa dopo un primo tempo dove la squadra di Fabregas aveva imbrigliato la manovra nerazzurra. Carlos Augusto e Thuram nel recupero, gli autori del 2-0 sui Lariani. A secco ancora Lautaro, digiuno del 3 novembre, mentre il francese si conferma il miglior attaccante della Serie A nel 2024 con 18 reti, 4 assist. Delle ultime 10 ne abbiamo vinte 8, ne abbiamo pareggiate 2, escludendo la Champions e la Coppa Italia, quindi stiamo avendo un ottimo andamento. Lautaro, insomma, la partita con la Lazio gli ho fatto i complimenti, so che fa notizia Lautaro che non segna da 8 partite, ma deve stare tranquillissimo all'appoggio di tutti i suoi compagni, della società, dell'allenatore. La 4ª vittoria consecutiva in campionato consente ai campioni d'Italia di rimanere sulla scia di Atalanta e Napoli in attesa del recupero con la Fiorentina. E ora la rassegna stampa. Cominciamo dalla prima pagina nazionale del giorno. L'agguato in garage, la pistola alla testa, killer in fuga a Suzzara, colpito bidello in pensione, era incensurato.
In primo piano sulla provincia di Lecco l'investimento pirata Ani Bionno, la vittima sarebbe una 29enne originaria di Pasturo ma residente in zona. Sempre cronaca dalla prima pagina dell'Eco di Bergamo, cade sul Resegone, muore escursionista, è il titolo, vittima una 58enne di Edrara San Martino che era in compagnia di amici. Cronaca anche dal cittadino di Lodi, sentiamo il direttore Lorenzo Rinaldi. Partiamo dalla cronaca nera perché la Polizia di Stato di Lodi ha individuato e denunciato i 3 baby rapinatori che hanno colpito nei giorni scorsi nel centro storico del capoluogo. Ci spostiamo nella bassa, sempre cronaca nera, le farmacie restano nel mirino. Nel corso della notte altri 2 furti a Codogno e a San Fiorano. Infine chiudiamo con lo sport perché i ciclisti amatoriali del Lodigiano denunciano come nel territorio della provincia di Lodi ci siano troppi vincoli e così le gare amatoriali si spostano nelle province limitrofe. Grazie a Lorenzo Rinaldi, direttore del cittadino di Lodi. Andiamo avanti. La stanza va in fiamme, anziano muore nel letto, è l'apertura della provincia di Como, tragedia ieri mattina in via Italia Libera, la vittima aveva 96 anni. Salvati invece madre e figlio a Pavia, come racconta la provincia, rogo nella cameretta, il titolo, bambino in salvo ma intossicato dal fumo. Dalla prima pagina della Prealpina di Varese, botte in ospedale, patteggia 1 anno, la donna incinta che al pronto soccorso di Busto Arsizio insieme ad altri 2 uomini ha aggredito un infermiere e 4 poliziotti si è scusata, temevo l'aborto, ha detto in aula. Stagionali sale la richiesta, l'apertura delle pagine milanesi del Corriere della Sera, si cercano camerieri addetti alle consegne, magazzinieri, conducenti e commessi, almeno 12.000 in Lombardia per coprire i picchi di attività durante le feste. In prima pagina su Repubblica la passeggiata d'autore per Milano dell'ex magistrato e scrittore Gianrico Carofiglio, fantasmi e segreti della città in cerca di futuro è il titolo. In apertura delle pagine cittadine invece l'intervista a Don Colbegna, sacerdote da mezzo secolo vicino agli ultimi, Milano è stanca ma sa come ritrovare se stessa, le emergenze sono la povertà, il caro casa e la salute. Dalle pagine milanesi del giorno la storia di Shiro, rifugiato in fuga dai talebani, oggi studente della IULM, le violenze, la prigione e la laurea è il mio destino, il titolo, il giovane è arrivato in Italia grazie a un corridoio umanitario. Infine il calcio, dalla Gazzetta dello Sport canta l'Inter, il titolo di apertura, batte il Como 2-0 e torna a -3 dalla vetta con una gara in meno. Era l'ultimo titolo della nostra rassegna stampa, grazie per l'attenzione, il Gazzettino Padano torna alle 12:10. Buona giornata. Abbiamo trasmesso TGR, giornale radio della Lombardia. Rai Radio 1, la tua finestra sul mondo.